localizzato, impedisci di ripiazzare la bomba fatemi sentire i passi senza fare i passi aiuta si mid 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 A I have sentiti aiuta 1,2,3 eccolo qua hyper nooo salta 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 hyper attento attento dai guardo sto poco della vita perchè sennò mi arrivi con un coglione e io e rosax siamo crashati con quel tipo la bomba nemica è stata attivata disattiva disattiva ora portatelo tutti a pazzi si si segnala pazzi la segnalazione è stata ricevuta quando l'ora ho messo il continuo della laborazione in basso della regola ciao ok senti sotto scale mi via merica è una freak si get out of car missione compiuta la bomba è stata disinnescata la bomba è stata disinnescata per un soffio inizio localizzato i due decili di un salario no sexe, attenzione cazzo fai cazzo scrivi метro mamma d marzo il neto i committ Circle arriva uno, la nazionale freddy che vallade ma è stato in breath fire oh attento tutti mi li faccio ma poi non è sempre festa ce ne sta giù uno dietro mi sa eccolo è morto vai te lo ottimo io attivo anche pure io vai mi ti ho trovato con quelli forti attivo nemico localizzato impedisci di piazzare la bomba ok ora se che se di nuovo così stai attendo per non guardare troppo sopra fermi ok aspetta, eccoli ha bruciato tutto quella cosa, si la bomba nemica è stata attivata disattivala vasax tu sali end di mid end di mid end di mid bella bella veloce lasciate lasciate veloce tutto qui tutto qui e la vingiamo grazie missione compiuta la bomba è stata disinnescata e ne vingiamo un'altra andando 3-1 per 1 e amico localizzato impedisci di piazzare la bomba vabbè domenichi non lascia la perché ti si killa no cambri da qualche parte eccoli tranquillo tranquillo ma quello è morto ora c'è più a cosa merda c'era l'arco questo no no missione fallita le nostre unità sono state eliminate bella bella hai fatto una bella heal nemico localizzato impedisci di piazzare la bomba oh uno che rascia potente con me però rascia potente in dentro rascia potente ma è big cazzo testativo cazzo testativo cazzo testativo cazzo testativo